La vedi? La vedi? Come era fatta la mia casa? Quella era la mia casa! Io abitavo lì, lì dentro. Il lato lungo questo, 3 metri e 65 centimetri. Il lato corto questo, 2 metri e 15 centimetri. Sai che cosa ci puoi fare in una casa di 6 metri quadrati? E se non ci diventi tu? Per conto tuo, matto, chi ci fanno diventare gli altri? Tutti gli altri! Quelli che abitano nella casetta vicino alla tua. Quelli che ti ci hanno messo dentro la casa. Io dentro questi 6 metri quadrati ci ho vissuto 26 mesi, 10 da sabbio e gli altri da matto. Ho fatto il matto per un sacco di tempo. Non è poi così male fare il matto. Ti ci diverti, certo, quando sei di buon umore.
gli sputi in faccia e stai lì come un mulo a farti dare i pugni in testa. Ti pisciano addosso e tu ti lecchi la piscia e dici che è buona la piscia del padrone. Ti legano i polsi e i talloni, il collo e le ginocchia e tu rimani nel cemento come un uomo che cuoce il sole e speri soltanto che arrivi un raggio più caldo degli altri. Se ti capita di vivere in una di quelle casette, è meglio, molto meglio, fare il matto allegro, non il matto triste. Te lo dico io. Anche perché se rimani allegro, impari a contare. I piedi, per esempio, credo che fosse ieri. Ho contato sei futuri diversi che mi si sono piccati dentro il cervello. Primo odore. Mio odore. Questo almeno è il numero che sparano addosso gli altoparlanti ogni volta che apro gli occhi. Quello che è il tuo odore te lo fanno dimenticare, te lo rubano di dosso. Secondo odore. Puzza di Bud Elephant. Poi ho sentito la puzza di Bud Elephant, come lo chiamavano i suoi amici qui dentro,
Ha una puzza che non si può confondere con quella di nessun altro. Quella gran testona con le orecchie in sudice di Bud. E la puzza del verme, di quello che striscia nel fango, nell'erba, nelle pozzanghere, nella cacca di cane, nell'asfalto e si trascina via tutti gli odori che incontra per strada. Se li carica addosso, ci suda dentro e poi, alla fine, li sbatte in faccia a me. Alle 6 e 5 minuti di ogni mattina, insieme a una fetta di pane nero e una tazza di brodo scuro. Terzo e quarto odore. A pari merito. Quinto odore. Dell'acqua gelida. 10 minuti dopo. Il mio orologio da stomaco ha imparato a contare alla perfezione anche le frazioni di secondo. L'odore dell'acqua gelida che ti brucia le spalle. Sesto odore. Puzza di tela cerata, di gomma bruciata, di acido solforico della nostra divisa. Alle 6:15. Ultimo odore solitario. Prima del tanfo universale, prodotto dagli abitanti di Rock Tillage. Il puzzo di tela cerata, di gomma bruciata e di acido solforico della nostra divisa, pratica, funzionale salopetta arancio fuoco, a perfetta tenuta stagna, dove d'estate ti cuoci e d'inverno ci crepi. Isola di Cuba, territorio degli Stati Uniti d'America.